10 5 4 3 2 1 vai 20 destra 3 meno gira lunga lunga apre 50 sinistra la sinistra 5 meno meno 100 la freccia imposta sinistra 3 meno lunga lunga gira chiusa aggancia l'alberello interno 3 meno lunga lunga gira chiusa aggancia l'alberello interno 40 sfiera a cieno sinistro e subito sacrifica aggancia a destra 3 vai sacrifica aggancia a 3 vai e sfiera a cieno sinistro tieni in sacrifica aggancia molto a destra 3 più vai aggancia molto 3 più vai 150 oh no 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 vai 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 no via via destra 5 meno meno 40 e la freccia ritardo e sfiera sinistra 3 meno chiude a quarto pire e vai dentro chiude a quarto pire e vai dentro 50 e al palo destra 3 più lunga gira chiude al triangolo interno tieni e continua chiusa chiude al triangolo interno tieni e continua chiusa 30 sfiera a sinistra 4 meno tieni e allunga molta attenzione subito stop destra 1 su Bibio ormai non esagerà tanto sta 45 dietro l'altro 30 destri sfiera a cieno sinistro 70 a vista molta attenzione al muro anticipa sfiera a sinistra 4 meno meno e subito sfiera a destra 3 e sinistra 3 più in destra 2 meno chiusa 2 meno chiusa in aceno a sinistro 20 e attenzione sfiera sinistra 2 più su Bibio 10 destri sinistra 4 chiusa due volte continua vai 30 salta e attenzione sfiera sinistra 4 meno meno subito a destra 2 più subito a destra 2 più in sinistra 3 buona vai 20 e destra a sinistra 3 taglia apri vai 40 e sfiera a destra 3 meno meno e sinistra 3 3 meno meno e sinistra 3 e destra 3 più 30 sinistri al palo destra 3 secca in aceno a sinistro chiude chiude al vuoto 30 chiude chiude al vuoto 30 destra 4 meno secca vai 12 più atti 50 a sinistra e al palo destra 3 meno in aceno a sinistro e subito a destra 3 pela occhio per sinistra 3 meno meno taglia tutto 50 a destri e la cabina alza sinistra 3 meno per destra 3 meno meno buona 3 meno meno buona e acceno a sinistra ed acceno a destra 40 e al palo molta attenzione stacca ricorda anticipa a destra 1 abbiamo perso 11 soli 60 a sinistri ultimo palo sinistra 4 meno meno lunga e subito sfiera destra 3 più 30 e destra 3 diventa meno e chiude chiude corta fine muro chiude chiude corta fine muro subito sacrifica sinistra destra 3 meno meno continua 3 meno meno continua più 50 a sinistri e al vuoto ritarda sinistra 3 meno e acceno a destra lungo e destra 5 meno al muro 60 e attenzione alla sepestia la sinistra 3 meno 3 meno 70 a vista molta attenzione destra 3 meno 3 meno in acceno a sinistra destro è ricoverato 2 secondi e chi ritarda sinistra 3 meno in destra 3 lunga chiude chiude l'albero 10 sinistri taglia a sinistra 2 sporca 20 in destra 3 meno secca attenzione salta e sfiera acceno a sinistro destro e acceno a sinistro chiude 2 più subibio continua a apre continua a apre 50 e all'ulivo sfiera a destra 3 più e acceno a sinistro e subito molto attenzione sinistra 2 meno 20 aggancia a destra 2 meno per sfiera acceno a sinistro 2 volte per sfiera molto a destra 3 sfiera molto a destra 3 20 sinistra 3 2 volte la seconda chiude poco lunga sacrifica e alza e subito a destra 3 meno lunga sacrifica alla fine subito a sinistra 3 meno meno sfiera in acceno a destra 2 volte vai 30 destri e attenzione sacrifica a sinistra a destra 3 meno vai 20 3 meno vai 20 sfiera a sinistra 4 meno meno e molta attenzione a sinistra 2 subibio sale ricorda ricorda 30 acceno a sinistro per acceno a destra 20 e molta attenzione a cartello destra 2 subibio 70 a pista a cancello sinistra 3 meno 10 dosati punto e sfiera a sinistra destra 3 subibio 3 meno sinistra destra 3 subibio subito a acceno a sinistra nascosto in anticipa a destra 3 meno secca 3 meno secca 40 al palo sfiera sacrifica destra 3 3 in sinistra 3 20 sinistri acceno a destra 10 molta attenzione se non pilastri scivola destra 2 meno sacrifica stringe molto subito a sinistra 2 meno 60 esagera cazzo no acceno a sinistro vai 40 molta attenzione destra 2 più 20 sinistra 2 più scivola 60 sinistri scivola 60 sinistri e attenzione al palo pela acceno a destra chiuso corto tieni e subito a sinistra 2 subibio sporco 2 subibio sporco 40 acceno a destra corto subito palo sinistra 4 meno meno 2 volte vicine e subito acceno a destra sfiora e 30 a destra 3 meno lunga tieni e salta 3 meno in sinistra 3 meno chiude tieni 40 destri stop anticipa a sinistra 3 meno 2 volte la seconda apre in acceno a destra 30 molta attenzione ricorda sacrifica e alza destra sinistra 3 chiuse in acceno a destra in destra 5 più 2 volte la seconda chiude poco subito acceno a sinistra destra 50 a ciuffetto destra 5 meno meno e sinistra 5 meno 5 meno subito molta attenzione destra 3 meno salta 3 meno salta per acceno a sinistra lungo lungo chiude chiude a rudere e continua in acceno a destra continua in acceno a destra 10 sinistri stop destra 3 meno in sinistra 3 più vai 60 nascosti attenzione al palo sfiora sinistra 3 meno 3 meno 20 destra 3 buona in acceno destro sinistro destro sotto al ponte 30 acceno a sinistro passato volevo vedere il parziale capito? è fatto 6 a 47 come se come se 1 2 1 3